Prendo spunto da una frase che ha detto il direttore Dario, no? Uno dei valori aggiunti di questi progetti è stato quello del capire che si può fare. È vero che qualche anno fa l'informatizzazione sembrava il privilegio di qualcuno, è vero che c'erano anche difficoltà tecniche, è altrettanto vero che questi progetti hanno dimostrato che l'informatizzazione, io uso il termine informatizzazione nell'accezione più ampia, telemedicina, fascicolo sociosanitario, cioè tutto quello che comporta. Quindi scusate se magari non sono appropriatissimo nel linguaggio. Però l'informatizzazione dei nostri sistemi, questi progetti hanno dimostrato, Arsenal ha dimostrato, l'impegno anche Dario, nel senso che è stato uno dei primi, forse di quelli che hanno capito e spinto sull'importanza di questi. E oggi ne stiamo raccogliendo i frutti. Oggi il Veneto è certamente all'avanguardia in molte cose, però qual è la sfida futura? La sfida futura è che noi dobbiamo smetterla di confrontarci. Non faccio un discorso politico. Dobbiamo smetterla di confrontarci con il resto dell'Italia. Il resto dell'Italia è fatta di regioni e di realtà che ormai stanno andando alla loro storia e noi dobbiamo confrontarci con l'Europa. Noi siamo circondati da ospedali stranieri, posso citarne qualcuno, che sta creando qualche problema alle regioni limitrofe, tanto per citarne uno, Lubiana. Tra poco partirà la mobilità europea. E quello che noi oggi, finora, per noi è stato un vantaggio, cioè i cittadini del sud che vengono a curarsi al nord, per cui a fine anno portiamo a casa un saldo positivo, potrebbe succedere che i nostri cittadini. Quindi la nostra sfida è quella di confrontarci con le realtà sanitarie limitrofe, non solo regionali, ma degli stati europei. Allora la sfida è quella di ammodernare questo nostro sistema, che è un sistema certamente efficiente, un sistema che ha dato grandi risultati in termini di salute pubblica. Oggi siamo il paese che ha risultati di salute pubblica, questa cosa viene sottaciuta, il migliore del mondo. Cioè, gli Stati Uniti d'America la vita media è 72 anni, negli Stati Uniti d'America la vita media è 72 anni, in Russia 59 anni. Quindi abbiamo un sistema sanitario, sociosanitario, che è tra i meno costosi e più efficienti. Abbiamo un sistema sociosanitario che dovrà affrontare delle sfide importanti, che sono la sostenibilità economica futura, che il fatto che avremo certamente meno risorse, la cosa di certa è che avremo meno risorse e che il cittadino, grazie ad internet, grazie alla comunicazione, grazie anche ai mezzi di trasporto, potrà scegliere di andare in qualsiasi altro tipo di organizzazione sanitaria europea. Questa è la nostra sfida futura. Su questo, è per quello che dicono dobbiamo smetterla di compiacerci perché siamo più bravi della Calabria. Su questo credo che una pagina importante sarà scritta dal piano sociosanitario nuovo che getterà le basi della futura organizzazione e una pagina importante dell'interpretazione dei bisogni dei cittadini veneti, da cui ne deriva l'organizzazione. Una struttura importante dell'organizzazione futura è l'informatizzazione. Quindi il fascicolo sociosanitario, la firma digitale, i referti in telemedicina e tutto quello che ne consegue è uno strumento che permetterà ai professionisti di lavorare meglio, perché la sfida futura è l'integrazione tra professionisti. Noi abbiamo la fortuna di avere il sistema sociosanitario con le ULS, dove all'interno di uno stesso compartimento amministrativo si fa prevenzione, cura delle acuzie, cura della cronicità, assistenza sociosanitaria. Questo è un valore aggiunto, perché il cittadino non viene mai lasciato solo, non c'è mai un vuoto assistenziale, e se c'è il vuoto assistenziale è perché abbiamo noi dei problemi di organizzazione, e su questo l'informatizzazione ci aiuta molto nella gestione del paziente. Lo sforzo che faremo su questo con i medici di medicina generale, abbiamo raggiunto un'intesa, è l'informatizzazione
dei medici di medicina generale, l'integrazione con i sistemi. Allora la sfida qual è? La sfida è che gli operatori, tutti gli operatori, devono capire, tutti, quando dico tutti parlo dei dirigenti medici, parlo dei radiologi, parlo degli oncologi, parlo di tutti gli operatori che devono capire l'importanza di contribuire a questo tipo di passo in avanti organizzativo. Ma certamente non per risparmiare, perché in sanità non si risparmia, ma per essere al passo con le organizzazioni migliori. Su questo bisogna che tutti, e su questo Arsenal, mi correggo, avrà un ruolo importante, e cioè dobbiamo non più pensare in termini di verticalizzazione. Anche ieri parlavo con gli oncologi, hanno presentato una bellissima cartella clinica, benissimo, si integra col sistema. Se si integra col sistema, e ce lo dirà il Arsenal, benissimo, ma se non si integra col sistema sarà il più bel progetto, il più bel prodotto di sto mondo, ma non possiamo prenderlo. Noi abbiamo bisogno di cose che, messe insieme, tutti i pezzettini del puzzle, alla fine deve uscire un quadro generale, che è quello che vogliamo noi, che è quello che abbiamo deciso di volere e che abbiamo disegnato e che disegneremo col piano sociosanitario. Su questo, ripeto, una sfida per tutti, per i direttori di ospedale, per i direttori di distretto, per i vari primari, per i direttori generali e anche per gli informatici, che devono capire, ma vedo che la nuova generazione di informatici è così, che non sono i sacerdoti del sapere, ma sono degli interpreti. Devono interpretare i bisogni e trasformarli in opportunità. E su questo io vi ringrazio di avermi aspettato, sono soddisfatto del fatto che in sala ci siano operatori, quindi gente che lavora, e un invito a capire anche il ruolo di Arsenal. Allora, io lo ripeto spesso, oggi pomeriggio non so dove sono, ma sono in un posto dove c'è un confronto con l'Emilia Romagna. Sono qui a Treviso, ma non so dove, ecco, il master. E io ci tengo a mantenere la cultura che si è costituita in questi anni nel Veneto, cioè di una regione che fa programmazione e di aziende che fanno gestione. Arsenal è un consorzio volontario di aziende. È un'opportunità che le aziende si sono date e deve essere vista come un'opportunità che la Regione sostiene in termini di programmazione, anche in termini di finanziamento, perché ho detto ai direttori generali abbiamo investito in questi anni passati tanto sui muri, adesso basta, perché i muri ne avevano abbastanza, dobbiamo investire in informatizzazione. In progetti però che sono all'interno di questo disegno e in progetti che abbiano la benedizione di questo consorzio, che è il consorzio delle aziende, quindi di Arsenal. Questo è il quadro in cui ci muoviamo e tutti, operatori compresi, devono capire che questo è il quadro in cui ci si deve muovere. E speriamo che tra non molto, perché anche i problemi organizzativi che tra poco avremo per la carenza di medici, perché un'altra delle grandi problemi che stiamo avendo è che tra poco, nel giro di 2 o 3 anni avremo una grande carenza di medici. Se ci daremo una struttura informatizzata, digitalizzata, svilupperemo la telemedicina, allora potremo sopperire alla carenza dei radiologi, alla carenza di qualche altro specialista, perché i medici potranno star fermi e gireranno le informazioni. Questa è una sfida assolutamente da affrontare e da assolutamente vincere se vogliamo stare al passo con i migliori sistemi nazionali e internazionali. Altrimenti potrebbe essere che se questo sistema non regge, il decisore politico può trovare un altro modello, che magari è quello che non piace a noi dipendenti. Quindi speriamo, aiutiamoci tutti ad andare avanti e a far sì che questo sia un modello vincente, continui a essere un modello vincente.